Ben ritrovati amici di Generazione Non Stop, eccoci qua. Questo pomeriggio mi trovo a Siculiana. Noi cerchiamo detti o proverbi siciliani, voi ne sapete? Un proverbio, un detto siciliano? Manco quelli italiani sapevano. Nemmeno quelli italiani? Un detto siciliano. Un detto lo stesso. Vorreste tornare in negozio, avere carezze vasati e giocare con lo cavalluzzo come le tempe passate. Panolo passato non torna, un giorno dolcissimo fu, verranno le giorni felici, ma quelli non tornano più. Cosa vuole significare questo detto? C'è il ricordo dell'infanzia. Tempo è malo tempo, non va mai lo stesso tempo. Basta. Quindi i tempi o cambiano in meglio o in peggio, sempre... Speriamo, perché oggi come oggi, così com'è, la situazione è molto... è male. Il siciliano trubola. Tribola. No, Manco uno, manco mezzo. manco mezzo, nemmeno né uno né mezzo. Cuccancia la via Pelanova tutti guai do trova. Chi cambia la strada nuova, la nuova... Che cambia la strada. che conosce, per uno che non conosce, tutte- li guai che li trova, Le cerca le trova. li guai chi cerca le trova. Bravo. Sciuritti tutto l'anno, l'amore capirà se ti ritorno. Buonasera, noi cerchiamo proverbi siciliani, proverbi, Che volevamo io? Come? proverbi siciliani. Che volevamo, mi chiamo, che volevamo, Ah, che- che volevamo, anche avrò 18 anni, prima che a 55 anni, che vuoi che... quanti anni ha? 55, che vuoi? Va bene, non è che sei vecchio. Che vuoi? Qualche proverbio lo sai? Prima che... che vuoi? Primo. Primo, che è Comunque- successo primo? Primo che Qui non è, primo, buono cia. Ah, proverbi ne sapevi prima? Prima che fai? Il copo pallone tu? Sai che sei, ho 60, Quando la forza con la ragione contrasta, la forza vince e la ragione non basta. Capito? Quindi significa che quel ricco vince sempre e quel povero, anche che ha ragione, non può vincere mai. Quindi chi ha soldi vince, chi non ha certo. soldi non Quel vince. povero non vince mai. Lei si perde chiama? sempre. Manzella. Abbiamo qui la mascotte noi, Camara- abbiamo la mascotte che volevamo... che già è vecchio a quanto a pare. 55 A 55 anni, che è piccioletto chiù, eh? Io sono un po'. Primo. Ne sapete voi? A oscuro siamo. Al buio siamo. Ma che niente proprio capisci. Niente proprio capisci. Stanotte mi sono andato che iba a mettere. A mettere. Piglio la pace e vai a lavorare. Capito che mi metto un cotugno. Piglio la mano e coglio un granato. Affaccia la pattuglia del nemico. Questo è il sabetto che voglio girare. E uno senza mani che coglieva, e nato nudo la faccia parava. È nato senza piedi, che correva, è nato orbo che la secutava. C'è un parapiglia allora. Un proverbio, beh, anche se non capisci il proverbio. Noi cerchiamo detti o proverbi siciliani. Sono della proprietà. I proverbi siciliani sappiamo che abbiamo la fame in godo. E qui ne sapeva le storie. Conti, proverbi. Ormai siamo stolti. Buono, facessi finta che ci pensi. Che io mi sta facendo lo... O primo piano, a mansarda. No, non hai niente da contarci. Proverbio. Beh, Lei è un proverbio? no, tutti e quattro quando siamo. Uno buono o meno. Perciò, giusto, di nati. Vabbè, vi ho visto da lontano là sotto, eravate sedute, ho pensato che quei quattro signori qualche proverbio lo sanno. Sciuritti tutto l'anno, l'amore capirà se ti ritorno. Sciuritti tutto l'anno. Un proverbio siciliano lo sai?
Sto stupido olivo bello. Vieni a portare mellane dopo. Mellan, come a noi. È un proverbio siciliano, sa lei? No, io saccio solo la voglio la pensione e basta. E io proverbi cerco pensione. E io pensione voglio, non voglio proverbi. A quanto pare lei le sa, quindi me le dica, no? Come la saccio? La saccio lunga. Longa quanto? Miglia di qua a Montareale. E conte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'era una comare che inghiappava e schiappava fico e allora sta comare ci disse, c'è comare dice, me lo prestate lo schiappatori? Significa che le fico quando sono tagliati e seccate le inghiappava, le metteva insieme e c'aveva uno strumento che le stringia. Se a comare che inghiappati e schiappati fico, me lo prestate lo schiappatori? Che non l'aveva poverino. Che quando levo di inghiappare fico, tanto vedo lo schiappatori. Ah, non ho capito niente questo Come non ha capito niente? inghiappamento. Lei non l'ha visto mai le fico accoppiate, inghiappate insieme? No, la prima volta così. Ma dai, finiamola con queste No, cose. non l'avevo visto mai, nemmeno l'avevo sentito Ma dire. possibile sta cosa che lei non ha visto mai? Una chiappa di fico, una messa una in capo all'altro? Ma non hai visto? Che ci impelavano un cippo di sotto e poi faceva in capo? E chi da canto strettissimo pertuso di muro c'era un piede di cavolo crudo. E tu piede di cavolo crudo, che fanno questo strettissimo pertuso di muro? Che faceva? Niente, un cavolo. Ah, un cavolo. Ama a Kotama, se vuoi avere spazio, amare a Colondama è tempo perso. Quindi dobbiamo amare le persone che ricambiano l'amore, amare chi non ti ama è tempo perso. Ziti a basare e babbalucci a succare su cose che non possono mai saziare. Certo, sicuramente questa è la verità. Perché uno non si sazia mai di baciare la ragazza, oppure di mangiare babbalucci perché sono piccolini e non si sazia mai. Pescatore di canna, che sapete che guadagna? Questo che significa? Che stavo tempo che perde l'aria, quello che piglia. Andare a pescare con la canna è più il tempo che perde che quello che piglia. Da Siculiana è tutto, un arrivederci e a presto alla prossima puntata. Ciao. Arrivederci e grazie. Prego.